È nel giorno del ventunesimo anniversario della strage di Via D'Amelio che a Firenze si torna a parlare di mafie. L'occasione è la presentazione del rapporto per una Toscana senza mafie, realizzato dalla Fondazione Antonino Caponnetto che porta il nome del magistrato che guidò il pool antimafia. Il documento offre un'analisi accurata e puntuale della penetrazione della criminalità organizzata in Toscana e invita a non sottovalutare il fenomeno. Qualche anno fa fu l'ex poliziotto Gianni Palagonia a lanciare l'allarme mafia in una città del nord Italia che poi si rivelò essere Arezzo. In effetti i numeri e la cronaca ci dicono di tenere la soglia dell'attenzione molto alta. Secondo la relazione della DIA che riguarda il primo semestre 2012, le operazioni sospette in Toscana sono state 842, l'8% del dato nazionale. I beni confiscati nella sola provincia di Arezzo sono stati 7, il dato più alto è a Firenze con 17 e anche a Pistoia. Per quanto riguarda i gruppi criminali presenti nelle province, 64 sono nella sola Firenze, 22 clan della Camorra, 24 cosche mafiose siciliane, 15 dell'Andrangheta, due clan pugliesi e la banda della Magliana. Ad Arezzo, città che segue a ruota rispetto al capoluogo toscano, sono 31 i gruppi criminali mafiosi, 15 clan della Camorra di Cosa Nostra, 14 cosche dell'Andrangheta e un clan pugliese. C'è anche una nuova mafia, una mafia molto potente e mai censita, la cosiddetta Andranca Mostra, originata dalla miscelanza tra le più importanti organizzazioni criminali, Andrangheta, Camorra e Cosa Nostra. Un altro risvolto, infine, è l'aumento dei casi di usura, più volte raccontati anche alla nostra redazione. In Toscana, i commercianti finiti nel vortice dei cosiddetti cravattari sarebbero 8.000, il 10,6% di quelli attivi. Confesercenti ha reso noto questi dati in un rapporto di recente pubblicazione e ha anche espresso una valutazione delle città toscane a rischio usura. Rischio medio-alto per Pistoia e Livorno, medio per Firenze, Prato, Arezzo e Pisa, medio-basso per Massacarrara e basso per Grosseto e Siena.